Per me la Sicilia è la terra più bella del mondo. La Sicilia è nel mio cuore e cercherò sempre di fare qualche cosa affinché questa Sicilia possa realmente essere una terra di rivalsa, di forza, di crescita. La rimette su. Abbiamo un patrimonio artistico, culturale, monumentale unico al mondo. Ce ne dovremo prendere un po' più cura a livello politico, a livello sociale. Mi reputo fortunato di essere nato in questa terra e ne sono orgoglioso di essere siciliano. Sclafani Bagni, il nostro racconto parte da qui, da una delle cittadine più piccole della Sicilia. Un antico e fertile territorio, in una vasta area che tra il VII e il V secolo a.C. risentì della grandezza della città di Himera. Probabilmente già abitato in quest'epoca come presidio militare fortificato, orientato al controllo del fiume Himera settentrionale, si hanno notizie certe di Sclafani soltanto dal periodo arabo, alla fine del primo millennio d.C. Nel 300, insieme al suo vasto feudo, la cittadina passò sotto il controllo della nobile famiglia di Matteo Sclafani, quando anche quest'area, come l'intera Sicilia, subì i contraccolpi demografici causati dalla grave crisi interna e internazionale. Solo nel 500, in seguito a una ripopolazione delle terre coltivabili, il suo territorio venne frazionato in più parti, diviso tra i nuovi centri agricoli di Alia e di Valle d'Olmo. Sclafani sorge su un'alta rocca delle Madonie sud-occidentali, a oltre 800 metri di altezza. I suoi vicoli silenziosi riflettono da un lato la tipica tranquillità di un centro abitato distante dal frastuono delle grandi città, dall'altro evidenziano come il progressivo abbandono di questi territori sia tuttora una problematica aperta, che certamente richiede un'analisi approfondita e un'urgente azione istituzionale volta a tamponarla. Ciò che rimane del castello, risultato dal potenziamento della fortificazione urbana da parte di Matteo Sclafani, domina dall'alto il fitto ma modesto nucleo urbano. Qui spiccano le preziose chiese di Santa Maria Assunta di impianto trecentesco e le cinquecentesche di San Filippo e San Giacomo, decorate da successivi interventi barocchi. Ai piedi della rocca, in direzione nord-ovest, si trova ciò che alcuni studiosi locali alla fine dell'Ottocento identificarono fantasiosamente come un luogo che fu sacro al dio Esculapio in epoca precristiana, da cui deriverebbe il toponimo Sclafani. Si tratta di un'area naturale dove acque sulfuree sgorgano abbondanti, riempiendo una vasca delimitata ad hoc perché chiunque possa goderne liberamente. Non distante, uno stabilimento termale ormai abbandonato appare in tutta la sua evidente decadenza. Il primo impianto, risalente al 1851, fu distrutto da una frana nello stesso anno della sua fondazione. Fu ricostruito e riattivato alcuni anni dopo, in una nuova posizione, per rimanere aperto fino al Novecento inoltrato. Oggi il suo suggestivo scheletro si presta a suo malgrado alle più tetre fantasie.
a circa 30 km a sud-ovest di Sclafani Bagni, in un'ampia area agricola tra Valle d'Olmo e Alia. Fontana Murata è ancora avvolta da una penombra grigiastra che precede l'alba. Tutto il paesaggio, in pochi istanti, muta. Le colline si coprono d'oro. L'odore dei campi inizia a regalare fragranze inaspettate. Rosa si avvia per il sentiero della fattoria. È il momento migliore per raccogliere i fichi d'agosto già maturi. Sto raccogliendo i fichi e poi devo mettere sulla tavola ad asciugarsi e poi d'inverno facciamo i dolci insieme alle mandorle, cannella e facciamo tutto un trito e mettiamo dentro i dolci di Natale. Sono 2 alberi che non si sono potati quest'anno e quindi vedi le fronde dove arrivano a terra. È ora di colazione per gli animali della fattoria. Ambrogio è il proprietario dei terreni insieme alla moglie Rosa. Joseph, Emanuele e Tobias sono 3 giovani studenti venuti a dare una mano nel lavoro di questi giorni. Loro non sono degli agricoltori. Si trovano qui perché interessati a conoscere come funziona una realtà agricola come questa, partecipando per alcuni giorni a un tipo di vita che segue ritmi completamente diversi da quelli ai quali si è abituati. Questa fattoria è diversa dalle altre perché io lo definisco a porte aperte, cioè le persone che vengono qui chiedono il permesso per entrare, ma una volta che entrano fanno parte della nostra famiglia, della nostra comunità, diciamo. Vivere in questa realtà in compagnia di giovani, soprattutto interessati alle problematiche agricole, alle coltivazioni naturali, per me è un privilegio, perché posso trasferire delle informazioni, sensibilizzare alla sana alimentazione gli altri che magari non conoscono determinati meccanismi condizionati dalle multinazionali, e quindi lo reputo un privilegio perché nelle discussioni facciamo formazione. Il progetto delle fattorie sociali a cui abbiamo aderito è stata anche una spontanea idea, quella era la nostra già l'idea, però quando Ambrogio è stato invitato a questo tavolo tecnico per istituire questa grande realtà bella siciliana, noi abbiamo aderito perché abbiamo detto perché no, qua passa tanta gente ed è giusto che anche la persona sensibile, diversamente abile, che possa con la terra riabilitarsi, e noi con le nostre pratiche, come dire, familiari, perché sono queste poi alla fine che fanno la differenza, possiamo aiutare anche le famiglie che nel territorio non trovano un punto di riferimento dopo la scuola dell'obbligo e si ritrovano così, senza avere una progettazione per i loro figli. Per la gente che viene qua, questi valori vengono trasferiti, vengono capiti, vengono compresi, a volte vengono fatti propri e tornata a casa magari ripensano a questa realtà e vogliono ritornare per fare anche un piccolo progetto loro all'interno di questa realtà.
In fattoria, per una giornata, anche una famiglia è venuta a trovare Ambrogio e Rosa, per osservare da vicino il loro modo di affrontare la vita in campagna. 2 le bimbe presenti, Costanza e Irene, di 7 e 5 anni, che insieme alla mamma Alessandra e al papà Lorenzo, di cui state ascoltando la voce, hanno dato il loro piccolo contributo nelle faccende comuni, dal nutrimento degli animali alla raccolta delle uova e degli ortaggi. Io coltivo grani antichi, varietà autoctone siciliane come il russello, la timilia, il perciasacchi, in rotazione con le leguminose, quindi cerco di mantenere un equilibrio nutrizionale nello strato attivo. Abbiamo un orto dove abbiamo peperoni, melanzane, zucchine, melloni, insomma tutto quello che c'è da trapiantare come orto estivo noi lo facciamo volentieri per l'autoconsumo nostro e per farne dono poi agli amici che ci vengono a trovare. Abbiamo un oliveto che coltiviamo sempre in modo naturale, ci sono le pecore che pensano alla pulitura dell'oliveto e alla concimazione, la coltivazione del pomodoro siccagno che non ha bisogno di essere irrigato perché le condizioni pedoclimatiche della zona consentono la crescita e la buona produzione di questa coltura. Agosto è proprio il mese migliore per la raccolta del pomodoro siccagno, un ortaggio tipico di questo ampio areale. Ambrogio riserva una buona parte del suo orto a questa coltura. Oggi siamo proprio noi ad aiutarlo nella raccolta. Il pomodoro siccagno, il cui nome deriva dal siciliano siccu, cioè privo d'acqua, può essere consumato appena raccolto, ma come i fichi messi da parte da Rosa la stessa mattina, può anche essere essiccato sotto il caldo sole estivo con l'aggiunta di un pizzico di sale. E poi il sole fa la sua parte, l'acqua viene assorbita. Quanto ci mettono ad essiccare? Con questo caldo 3 giorni. Sia i fichi che i pomodori? Sì, però la sera bisogna ritirarli, sempre. Deve essere sano, che vedi, e deve avere molta polpa, così il sole disidrata ma resta la polpa. Ma il fine principale della raccolta di quest'oggi è la produzione della salsa di pomodoro. Gli ortaggi sono dapprima puliti in acqua, poi vengono tagliati in piccoli pezzi per la successiva preparazione, oltre che per accertarsi che non vi siano parassiti al loro interno. La cottura avviene in una quarara, una pentola dalle dimensioni idonee a contenere alcuni chili di pomodoro. Con un frammento di terracotta immerso negli ortaggi in cottura a fuoco medio, si vuole impedire che il tutto si attacchi al fondo della pentola, forse più per una tradizione propiziatrice che per effettiva efficacia del metodo. Vengono quindi aggiunti cipolla e basilico, e quando il pomodoro raggiunge a occhio uno stato di cottura adeguato, è versato in un passapomodoro che ne elimina le bucce, per poi tornare sul fuoco e ultimare il processo di cottura. Il profumo che pervade la stanza in cui ci troviamo è qualcosa di eccezionale. Una volta imbottigliata, la salsa viene fatta raffreddare lentamente, avvolta in coperte di lana come un bambino infreddolito. Rimarrà a riposo per almeno 2 giorni.
Allora, qua devo dire che mi sono trovato veramente bene, e soprattutto perché io venendo dalla città, qua ho trovato una pace assoluta e un senso di collaborazione tra le persone che lavorano qua per fare un qualcosa che poi andasse ad avere un risultato collettivo. E non è un lavoro che tu fai per te stesso, magari per portarti la pagnotta a casa e pensare solo a te stesso. Il lavoro che fai qua è un lavoro collettivo che serve a tutta la comunità che vive qua dentro e molto probabilmente anche alla comunità che vive fuori da queste mura di casa. So I felt very welcome here today. It was really great meeting Ambrogio and Rosa. And they really showed us around their fields, their house, and I really felt at home. I felt really close to the nature as well. We spent a lot of time in the nature outside. I learned a lot about the vegetables, which was really interesting, and I really felt, I think it was the most authentic Italian and Sicilian experience one could ask for, and it was really great. I definitely learned a lot also to appreciate the tomato sauce that we made today. It's probably going to be, or it really tastes very different from industrial tomato sauce. And I really learned to appreciate the work that goes into this kind of sauce and yes, all the handcraftsmanship. Ogni volta che vengo qui mi trovo veramente benissimo, non solo per l'accoglienza che Ambrogio e Rosa mi danno, ma anche perché mi piace tutto il pensiero etico che sta dietro a questa comunità, ovvero il mettersi in equilibrio con la natura e cercare di intervenire il meno possibile per riuscire ad avere dei risultati ottimi. Quindi anche il discorso di non utilizzare pesticidi, non utilizzare macchinari per appunto coltivare il tutto, ma fare tutto a mano e mettersi alla pari della natura, quindi farsi tutt'uno, ecco. Questa realtà è diversa dalle altre per come vengono fatte le cose. Il come per me è importantissimo. La persona che arriva nella nostra piccola e umile esperienza non va via mai con un atteggiamento di sospensione, dice sempre che bella questa realtà, sono stato bene. Quando in un contesto c'è la cura della persona, l'atteggiamento dell'accoglienza, l'armonia, penso che quel posto è diverso. Non vivo la campagna in solitudine, anzi, la vivo con molte belle persone che vengono qui a trovarci per condividere del tempo insieme e confrontarci su quelle che sono le tecniche di coltivazione naturale. Io ho investito tutta la mia vita in questa realtà, non è stata una scelta forzata o condizionata, è stata una libera scelta proprio perché qui mi sento a mio agio, posso esprimere appieno la mia passione che è per l'agricoltura, per la coltivazione naturale dei prodotti, la cura degli animali, e ci accontentiamo di quello che la terra rispettata ci offre con abbondanza, con gusti ormai dimenticati ma che vengono valorizzati proprio dalla coltivazione naturale della terra. Il silenzio della sera scende su Fontana Murata. Ci apprestiamo a salutare questo luogo, consapevoli di avervi lasciato qualcosa di nostro, ma anche di aver vissuto un'esperienza preziosa che ci permette di guardare alla quotidianità con l'ulteriore conferma che esista più di un modo per interpretare il nostro rapporto con la vita,
con il tempo che ci è concesso vivere su una terra di cui non siamo proprietari, ma semplici amministratori. E di questo non saremo mai grati abbastanza ad Ambrogio e Rosa. Devo dire che abbiamo trovato proprio qui a Fontana Murata un luogo eccezionale dove le mie bambine hanno superato anche paure che avevano, come quella dei cani o delle pecore, degli animali in generale, e vedere questa evoluzione, questa trasformazione da bimbe impaurite a bimbe che accarezzano cani, che sono proprio in simbiosi quasi con la natura stessa. E quindi questa è una grande conquista per loro innanzitutto, è una soddisfazione sicuramente anche per chi ci ha ospitato, che vede appunto nei propri ospiti questa trasformazione che regala veramente questa natura incontaminata.